ci troviamo in questa piccola e graziosa chiesetta dedicata alla Madonna Santissima della Scala. Santa Maria alla Scala è un piccolo borgo marinaro alle pendici di Acireale, incastonato tra il verde selvaggio della Timpa e l'azzurro cristallino del mare. Gli abitanti del borgo marinario vivono essenzialmente della pesca. Il lavoro del pescatore è un lavoro abbastanza faticoso e pericoloso. Infatti, come sappiamo, il mare, dalla infinita quiete, può trasformarsi anche molte volte in tempesta, è abbastanza pericoloso per coloro che lo solcano per portare un po' di pane alla propria famiglia. Ed è in questi momenti difficili che i pescatori di questo borgo si rivolgono alla gloriosa intercessione della mamma materna, che è Maria, sotto il titolo di Scala del Paradiso. Diciamo che questi momenti così particolari, dove i pescatori si rivolgono in modo particolare alla Madonna, li possiamo trovare in qualche tela che nei secoli passati qualche artista ha voluto, raffigurare. Delle tele che troviamo nella nostra parrocchia, due sono di importanza e hanno un valore artistico notevole. Due importanti tele. La prima è la pala d'altare, che è stata eseguita dall'artista Giacinto Platania, dove lui rievoca la colata lavica dei Monti Rossi del 1669. Questa tela ha come figura principale la Madonna Santissima della Scala in trono con gli angeli, e alla sua destra e alla sua sinistra troviamo Santa Venera, che è l'attuale patrona della città di Acireale della diocesi, e al lato Santa Tecla che è l'attuale patrona di un borgo marinaro vicino, che dista circa 2 chilometri da qua. Il Platania, nella zona centrale, ha voluto raffigurare l'evento catastrofico. L'evento catastrofico, infatti, nella zona centrale possiamo vedere il Monte Etna con le colate che si sono aperte dalle bocche dei Monti Rossi. Attorno possiamo vedere i paesi montani e lungo la costa i paesi marinari, le frazioni marinare, la stessa Acireale, Santa Tecla e Santa Maria alla Scala. In questo primo quadro, molto importante, viene raffigurata la materna protezione sia della Madonna della Scala al borgo marinaro, sia di Santa Venera per la città di Acireale e sia anche di Santa Tecla per il borgo che troviamo più avanti. Un'altra tela molto importante, più recente, che è dei primi del Novecento, è la tela eseguita dall'artista Cannavò. Il Cannavò qui ci vuole raffigurare una preghiera di intercessione per il salvataggio di una barca. Difatti, come era consuetudine nei tempi antichi, il popolo scaloto muoveva in processione durante il mare in tempesta, muoveva in processione che allora era ancora una cappella nei primi del Novecento, muoveva in processione con il Santissimo Crocifisso e il sacerdote, in corrispondenza della zona di metà mulino, e qui si elevavano preghiere di intercessione alla Vergine Maria Santissima. Difatti potete vedere nella estrema sommità del quadro che c'è l'apparizione della Vergine Santissima della Scala a protezione, della barca che si trovava tra i flutti pericolosi. Questa tela nei primi del Novecento è stata a nullo postale e inoltre è stata raffigurata in diverse enciclopedie del mare come una delle più importanti tele ex voto, e soprattutto nell'enciclopedia del mare della Curcio dell'edizione degli anni 70. Questo quadro inoltre negli ultimi tempi è stato interpretato come l'evento catastrofico del 28 dicembre del 1908 in corrispondenza del terremoto e del maremoto di Messina, in quanto le onde in tutto il litorale ionico si manifestarono in maniera meno intensa del maremoto catastrofico che ci fu a Messina e cercarono di lambire anche le coste della nostra frazione.
In corrispondenza di questo evento catastrofico del 28 dicembre del 1908, la nostra parrocchia ha deciso di commemorare questo giorno con la festa del patrocinio della Madonna della Scala. È un ulteriore giorno che i nostri pescatori possono sostare, oltre alla festa tradizionale dell'ultima domenica di agosto. È un ulteriore giorno che i nostri pescatori si mettono in atteggiamento di preghiera verso la loro Mamma Celeste, che è la Madonna, supplicandola di proteggere sempre il borgo marinaro e soprattutto i pescatori di questo borgo. Balla balla bambinaggio, tutto lo chiama, tutto lo to. Un nipo saluto Piruzzo, nasce in rama di basilico. Scighi ciauri basilico, scighi ciauri basilico. Susi bambino che gira alla scuola, la mamma ti chiama, la missa ti suona. 100 anni una cruna di spini, con ferrecatini pa' amare Gesù, con ferrecatini pa' amare Gesù, con ferrecatini pa' amare Gesù. Balla balla bambinetto, tutto lo chiama, tutto lo to. Un nipo saluto Piruzzo, nasce una rama di basilico. Scighi ciauri basilico, scighi ciauri basilico. Susi bambino che gira alla scuola, la mamma ti chiama, la missa ti suona. 100 anni una cruna di spini, con ferrecatini pa' amare Gesù, con ferrecatini pa' amare Gesù, con ferrecatini pa' amare Gesù.
la bambina è blu, tutto lo chiede, tutto lo do, un ne posa lo do, piruzzo, nasce una rama di basilico, scighi ciao di basilico, scighi ciao di basilico. Susi bambino che gira la scuola, la mamma ti chiama, la messa ti suona, 103 anni una crona di spini, cufferre catini pa' amare Gesù, cufferre catini pa' amare Gesù, cufferre catini pa' amare Gesù, cufferre catini pa' amare Gesù. Lo santo barello è fatto di legno, ma quanto è belegno lo nostro Gesù. E lo santo barello, ma quanto è moroso, posate e quanto è moroso lo nostro Gesù. E Gesù, Giuseppe e Maria con noi sempre sta, ma quanto è belegno lo nostro Gesù. E si senti in aria una bella armonia, e viva Gesù tu, eccola creò. La Santa Vergine Maria stava per le sue fatte contemplando la venuta di Gesù vero Messia, a così già stava parlando. Oh mio Dio, è questa donna santa e pia che per figlio allo verbo sta aspettando, serva delle servi fossi io, a chi sta chi sarà magia di Dio. In che punto un angelo scennio e ci disse, donna, ci disse con una voce lena, non temere che a Dio sommo fattori, che l'arancia le toi viscere puri. Maria rispose china di temori, oh angelo di Dio vago e gioconno, ma come succederà sto per l'amore che non conosce uomo un tasto monno? E lo Signore ci ha risposto, è lo tuo creatore che è sorretto d'amore profondo, e tu però per la sua conceperai, eppure sempre vergine sarai. L'umana natura si trova in tante guai e resta per lo tuo menso consolata, e tu purissima e santissima resterai. Maria rispose umiltata assai, ecco, la serva di Dio è preparata, di mia se faccia tutto questo e quanto, mentre l'hai detto tu, angelo santo, e che tu punto con gloria davanti lo verbo eterno di in cielo scennio, piglio rizetto in cielo ventre santo, e per Maria fu un mistero santo e pio. Maria, noi ne rallegriamo in questo e quanto, e con ste suonatura e st'armonioso canto si tiene festa, giubilo e festino alla salute di Dio e Gesù bambino. Occhi turchini e non mi corravate, occhi turchini e non mi corravate, oiri, e noi là, e noi lì, e noi là. Colpa non è la mia, già lo sapete, colpa non è la mia, già lo sapete, oiri, e noi là, e noi lì, e noi là.
c'è colpa vostra padre e vostra madre, c'è colpa vostra padre e vostra madre, non vuole che di mia padrone siete, non vuole che di mia padrone siete, A mezzanotte partoriu Maria, notte felice la scrittura chiama, e fasce coppole di nonna via, e con un pasciatore non pasciava. Lo Padre eterno dal cielo scendia, una fascia d'oro ali mani portava, pasciati lo Maria, che voi sarete la sua mamma cara. Lasciava lui benedicia, lo segno della croce in ci faccia, e non lasciava lui benedicia, guardava San Giuseppe e sospirava. Tanto di lo fritto che faccia, lo velo di la testa ci levava, e San Giuseppe lascia faccia, faccia alle pezzole degli scarpava.
fritto di lu fritto che faccia lo velo di la testa ci levava e San Giuseppe lascia faccia li pezzole degli scarpava. A 4 ore della notte San Giuseppe ci diceva: hai fatto quanto potti che io non posso sposarmi. Io la saccio una campia, se mi volete arrinnottare. Da una rotta sposa mia, chiudi che su non posso fare. Osteggia bella e risplendente ogni ora per la magia di Dio, bella regina, sempre vergine intatta e sempre pura, porta felici e rosa senza spina. Da Gabriele salutata allora, faciste voi all'inferno gran ruina, mutanno d'Evalo un nome fallaci, datene soda, la fede e la pace. Veni l'angelo e disponi e ci dici a giù momento. Oh, faciti orazioni per santo nascimento. Vergine singolari e matamante, tra tutti la più duce e la più mete, faciti noi mansueti e santi, voi di catini di starma sciogliete. La vita pura ne mettete avanti, lo sicuro cammino voi ne aprete, a così vedendo in cielo vostro figlio noi goderemo la rosa e l'uggicchio. Toppe, coppia, San Giuseppe con marea. Non c'è loco, non c'è posto, io ti vinni a un altro posto. Sciutti tomate le catene forti, alluminate la cieca menti, allontanati l'umani alla morte, i nostri beni procurati attenti, mostrati di essere maci a nostra sorte, placati l'ira dell'Onnipotenti, e se dastava Gesù per noi la vita, dati pigio a noi speranza e aita. Nella notte assai freddissima, che nasciu Gesù bambino, di la Vergine Santissima, figlia di Anna e Sagnachino. Li pastora ci portarono ciarametti di strumenti, a una voce concertarono canzonetti a Dio presenti.
a Padre onnipotente e a suo Figlio Gesù Cristo puro e allo Spirito Santo amori ardenti in tutti i Dio un solo Dio adoro siano ancora voi Maria esenti d'ogni peccato e d'ogni me impuro facete che la morte st'arma mia dicesse viva Dio e viva Maria. Di la notte freddissima che nasce Gesù bambino, di la Vergine Santissima figlia d'Anna e San Iachino. Li pastoraggi portarono c'erano più strumenti, hanno voci concertare canzonetti a Dio presente, hanno voci concertare canzonetti a Dio presente. E le pastoracce portano c'era belli per strumenti, hanno voce concertare canzonetti a Dio presente, hanno voce concertare canzonetti a Dio presente, hanno voce concertare canzonetti a Dio presente. Stanotte senza luci di la luna, dormi figlio mio, dormi. E l'acqua di lumari come t'arroba le pensieri e non ti lascia e tu non senti più sta me canzoni tu dormi che io prego lo Signore. Questo cielo il mio dolore, l'occhio velo scuro che non vede, ma un altro sole sorge lì dal mare, illumina la terra dove danzerò il tuo nome. Dormi figlio mio, dormi, dormi.
spuntò la steggia luminosa e beggia, bianca come la luce do matino, alle tre venuti di lontano, e già in cielo un segnalo camino, e li porta un innascivolo redentori, in una rotta, nudo, alle fredduri. Erode, erano il re dei giudei, ci addomandò, ma uniti chini di premura, e dice rispondero rispettosi, ad adorare lo re di tutte cose, regnante dello mondo, a ginocchioni, per adorare lo Dio delle nazioni. Erode come l'untese ci ammortio. Io sogno lo re, gridavo più forti. E da un momento cielo si scurì e si fece tutta una volta mezzanotte. Persi la pace e gridavo a gran voci che fossero ammazzati senza pietà tutte le piccinette appena nati e chi di sotto i 2 anni di età. Soldato, brandisci la spada, fruga nelle ceste, cerca nel ventre delle madri, fruga nelle ceste, fruga nelle case, che la tua spada si lordi di sangue. E lo soldato piglia lo coteggio e ci lo tantale reni, spinge a panna lo coteggio, spinge a panna la lama la carne e ci taglia la ricchi lo chianta la parola e ci arruba lo chianto lo scanta la parola e non si ferma già mano assassina e non si ferma già mano assassina, spinge a fonna lo coteggio, spinge a fonna la lamanta la carne e ci taglia la ricchi la faccia la gola e non lo ferma lo lamento delle maci, non lo ferma la voce delle paci, non lo ferma lo strazio degli innocenti che per uno solo hanno a patire in tanti. E quando un sangue ubriacava l'aria e a luna in cielo paria di veno rosso, vette l'ultimo picciriggio e come un pazzo esaule frazza all'aria e ci cadeo lo coteggio delle mani. Tali hanno gli occhi innocenti dello bambino. Lo disarmavo, giù fare tanto strano, canente a via domano, ma era divino. Ci disse con 2 chiozzi un m'ammazzare. S'ammazza a me, ammazza i tuoi figli e le figlie dei tuoi figli. Ci disse con 2 chiozzi un m'ammazzare. S'ammazza a me, ammazzi tutto il mondo e ti fai terra amara in un secondo. Ci disse con 2 chiozzi un m'ammazzare. Che suppi ogni corpo di spada che ha ammazzato, ogni innocente senza mai peccato, avesse stato un giure colorato. Tutto il mondo fosse un giardino e fossevo proprio tu, lo giardinaro. E mentre lo coteggio ci cadia, 2 lacrime ci bagnavano la faccia. Poi taleavo lo Cristo con Maria e io a ghittare i ciori per la via. Altissimo, onnipotente, bon Signore, tue sole laude, la gloria e onore ed onne benedizione. Ad te solo, altissimo se confano, ed null uomo e ne digno tementovare. Laudato sie, mi Signore, cum tutte le tue creature, specialmente messer lo frate sole, lo quale giorno ed allumini noi per lui, ed ello è bello e radiante con grande splendore de te altissimo, porta significazione. Laudato sì, mi Signore, per sora luna e le stelle, in cielo l'hai formate clarite ed preziose ed belle. Laudato sì, mi Signore, per frate vento e per aere ed nubilo ed sereno ed onne tempo, per lo quale alle tue creature dai sostentamento. Laudato sì, mi Signore, per soracqua, la quale è molto utile ed umile ed preziosa ed casta. Laudato sì, mi Signore, per frate focu, per lo quale innallumini la notte, ed ello è bello, et iocundo, et robustoso, et forte. Laudato sì, mi Signore, per sora nostra madre terra, la quale ne sustenta ed governa, ed produce diversi frutti con coloriti fiori ed erba.
Laudato sii mi Signore, per quelli che perdonano, per lo tuo amore, et sostengo infirmitate e tribulazione. Beati quelli che le sosterranno in pace, che da te altissimo siano incoronati. Laudato sii mi Signore, per sora nostra morte corporale, dalla quale null uomo vivente può scappare, guai a quelli che morranno nelle peccata mortali. Beati quelli che troveranno nelle tue santissime volontati, che la morte secunda non farà male. Laudate et benedicetemi, Signore, et ringraziate e serviateli cum grande umiltate. Lo bambinetto senza un filo di capito, ogni filo canna via come un oro ci lucia. Su tampedi di lucida c'è una piccerita, c'è una canolo bambino, San Giuseppe e San Iachino. Su tampedi di lumia c'era una femmina così a un fasciatori per fasciare allo signori. E su tampedi di Cirasa San Giuseppe fa la casa allo signori senza petri ma con l'amore. Balla, balla, bambina giù, tutto lo chiaro e tutto lo topo, ne posi lo topiduzzo, nasci una rama di basili,
E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. C'è la marina, viru venire a due pastori, pastoretti uniti, e ma dire lo signori, e mangiare che ci portati, naci il giuzzo un tampanaro, racine cantando fino, per mangiare Gesù bambino. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. Sta calando una Susannetta, sta calando di montagni, una canniscetta in testa, chi ne mennoli e castagni, e lo povero figuraro, tenta via chi ci portari, ci porta un agnituzzo, fa ricreare sì Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. Nella notte di Natale, tutto zucchero e tutto meli, conosci il mezzo animale, l'orignanti dirigenti, e la notte di Natale fanno festa li parrini, non avviano chi mangiare, mangiano fricchi di addio. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. Su tamperi di lucida c'è una naca piccinita, si c'annata lo bambino, San Giuseppe e San Iachino. San Iachino c'ha un cielo, per suonare i campani sono suonati, viva viva la Cirinati. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù. E Susi pastori non dormiri più, lo viri che è nato bambino Gesù.